Musica Bella a tutti da WorkMods Eccoci qua in questo nuovissimo parkour Nuovissimo non proprio perchè l'ho giocato in live Quindi chi non aveva visto questo parkour in live E' così bello che lo volevo rigiocare Poi sono finite le attività che ho fatto in live Comunque sia questo parkour l'ha creato Giovanni Fruitt Ed è davvero bello Ah meno male che è dalla squadra avversaria questo che comincia a picchiare Dai regà provatemi passare per favore Non voglio stare qui Ok andiamo Bella Peppe 99R Andiamo su Questo regà è un parkour fantastico Mi piace davvero tanto Infatti lo devo riportare così almeno Vi lasciamo il link del parkour in descrizione Dai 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 Andiamo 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 Ok regà Ok regà Furtiva aspetta Dove vai suino Ok la visuale è un po' più lontana La voglio Ok basta che questi No regà ho preso male Ok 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 Posso andare tranquillo No non mi piace così Pizzico più avanti Già una è cascata Allora via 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 Ok Andiamo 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 Ok regà Adesso bisogna saltare su queste panchine Salta Ok Ci mettiamo un pizzico più all'interno E poi risaltiamo E poi risaltiamo regà Salta Ok regà Salta Si E dobbiamo risaltare anche la La sovra stanno le armi Però ancora ce n'è di strada E perché Mi casca così Ok regà Siamo di nuovo qua Dove ero cascato Salta Ok Stavolta ce l'ha fatta Non mi ha trollato scivolando Allora qui bisognava saltare Si Salta Ok Qui Saliamo qua sopra E mo ci sta un pezzo regà Che mo vi faccio vedere che È tostissimo eh Allora Sono riuscito a completarlo questo parkour in live Ma in live C'ho molta più ansia Mo Diciamo sto registrando E sto tranquillo Non sono in live Però Ci sono riuscito a completarlo Eh Voglio completarlo anche adesso Un suino regà Allora Un po' più avanti No Sui Sta attento Questa è la parte più difficile regà Lo vedete Non riesco mai ad atterrare dritto Cioè Poche volte mi succede che atterro dritto Ok regà Madonna mia Dieci minuti Solo per arrivare qua regà Perché Non lo so Oggi non è giornata Cascavo sempre all'inizio In più Un suino Arriva dalle armi Della squadra avversaria Però Mi ha scritto che non mi uccide Meno male regà Ok Siamo di nuovo nella parte Dove non riesco a fare Non mi viene sempre Questa parte qua Anche in altri parkour Ho sempre difficoltà Allora Mo ce la dobbiamo fare per forza Però eh Ok regà Perché Sbaglio Con analogico Che va messo proprio in avanti Per bene Eccolo là Fa su lo boss Si chiama regà Si fa su lo boss Salta Ok stavolta lo completiamo Però eh Meno male che ho messo 20 minuti Sono andato un po' tranquillo Mancano ancora 7 minuti Ma credo che ce la facciamo Dai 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 Sali All'inizio Mi sono perso Cioè Cascavo subito Senza un motivo Qua regà Bisogna stare attenti Bisogna camminare Per forza qui Scusate regà So passate tipo 200.000 macchine Allora Sali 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 Oh Suino romantico Allora Vai anche qui No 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 Rimetti di la furtiva E un altro pezzo come quello Sta anche più avanti Poi ovviamente Regà finiranno i parkour Che ho già giocato Giocherò quelli che giocherò Per la prima volta Insieme a voi Questo era bello Perché lo volevo riportare Che magari Non tutti hanno visto la live Quindi Ho detto Riportiamo questo Che Ho giocato questo Un altro Ma quell'altro L'avevo già registrati Se non sbaglio Allora Via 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 Siccome questo È stato creato Da un suino Giovanni Fruit Lo volevo giocare Ok Regà Ho parlato Pure troppo Sarendo qua sopra Salta T'ho già salutato Peppe All'inizio Del video Allora Vai Vai Ok Sì regà Dai che ce la voglio Fà a completarlo Cavolo Il live Ce l'ho fatta subita Alla fine c'è un troll Sì No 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 Lo so Lo so Perché questo L'ho già fatto Tranquillo Vasulo L'ho completato Nella live Proprio Facilmente Tipo Adesso Cioè agli inizi Ma poi cascavo Proprio agli inizi Raga Proprio nei mattoncini Principali Allora Vai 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 Allora Qui c'è sta una parte Strana Che è bellissima Proprio questo Ve lo portavo Questo parkour Guardate che spettacolo Bellissimo Cioè io la prima volta Ce ne avevo fatto Non era di Giovanni Fruit Ma un altro Non riuscivamo a capire Come si faceva Basta Vero Il favore Per favore Ok raga Meno male Ok Mettiamoci la tanica E andiamo tranquilli Raga Ok Oddio Aspettate un attimo Fammi la da qui Ok Allora Saliamo E facciamo E facciamo E facciamo l'equilibrio Raga Vai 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 Su No Ok No Ok No Pizzico più avanti Perfetto Raga Dai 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 Ok 5 minuti Vi posso andare pure tranquillo Allora Vai Qui passiamo Qua sopra Sali No raga Aspettate Fatemi scendere giù qua Ok Oddio Dai Risali Ok raga Perfetto Qui bisogna salire Facciamo attenzione Qua Ok Allora Oh Perfetto Perfetto Ancora Passa La macchina Allora Via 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 Un po' più avanti Ok Ora Raga Viene un altro Pezzo Perché se riesco a superare Questo Ho completato Il parkour Mannaggia Raga Allora Via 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 Ok Ok raga Siamo nel punto Critico Mamma mia Se lasciate un mi piace Adesso Forse ce la faccio Allora Aspettate Mamma mia Ce l'ho fatta Allora Guarda Che su in ammesso Il mi piace Raga Dai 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 Che bisogno Completarla Adesso Dai Dai Perfavore Si è messo Bene Comunque Allora Salta Ok Aspettate Aspettate Raga Mi metto un po' più indietro Vai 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 Ok E risaltiamo Salta Mamma mia Raga Non ce la stavo a fare Momenti Un pizzico più indietro Raga Si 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 Non fa male Allora Quello è un punto troll Raga Perché dovete saltare Tutto a destra Salta Oh Raga Sento odore di armi Dio qua C'è Fasullo Che sta a fa un casino Allora Raga Sto molto agitato Ok Qui devo salire Però Devo saltare Ok Andiamo Andiamo Via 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 Andiamo Tranquilli Qui sale da solo Dai Andiamo qua sopra Dai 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 Suino Che ce la fai Ok Qua non devo saltare Posso andare tranquillo Si Poi raga C'è una parte troll qua Guardate Se voi qui non saltate Cascate giù Ok Paracadute preso Raga Le armi stanno precisamente qui Noi ci buttiamo Ok Andiamo giù Andiamo giù Via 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 Ok Raga Mamma mia Raga ce l'ho fatta Che bello Finalmente Che poi ce l'avevo fatta anche in live Stavolta era Non so perché ci ho messo così tanto Ma comunque sia L'importante è aver completato Il parkour Il potere tutto Del suino Anche al tramonto Raga Guardate che tramonto Dell'aeroporto Allora Cosa facciamo adesso Di chiarino Appure la sta a fare il potere Tutto il suino Mi spiace a te di morire Ah raga Un'altra cosa importantissima Vi avevo detto che facevo Due parkour per video Ma mi ero scordato Il fatto che vi divertite Cioè il bello del parkour È sia completarlo Che poi prendere le armi E uccidere tutti Quindi raga Se proprio un parkour Dura pochissimo Io poi Ne rigioco subito un altro Devo uccidere LR Che mi ha dato Un cazzotto Prima dove stava Ma ha dato un pugno Eccolo Dove scappa Non mi ha ucciso Però raga Mi ha dato solo un pugno Quindi non doveva Allora raga Adesso facciamo Un bel giochetto Siccome è troppo facile Che Sparaglie che sono tutti disarmati Li devo uccidere Soltanto col cecchino Prendendoli in testa È difficilissimo Oh Ce l'ha con me Ce l'ha con me Il suino Allora raga Vediamo se ci riesco No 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 Aspettate Aspettate raga È complicato No raga È complicato Non ci riesco Manca no Manca pochissimo Io ucciderei proprio A lui che non mi ha ucciso Uccidiamo a lui Uccidiamo anche a quest'altro E ora dovrebbe scattare il deathmatch Raga Il deathmatch Eccolo Eccolo Dai mori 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 Ho vinto io Ho vinto io Mi dispiace Peppe qua Poveretto Qua Questi facciamo saltare in aria Proprio così raga Boom No ci sono solo Guardalo Che arma sta usando Ma ti faccio saltare in aria Con lancia patate Mamma mia Mori mori con lancia patate Ok Fatti secchi No Mannaggia Sta a morire Sta a morire raga Volevo beccarne almeno uno Con Con lancia granate Ma non ce l'ho fatta Raga Aspettate Mori famosi E chi per bene Mannaggia raga Però Ah il parkour raga È stato vinto ormai dagli avversari Perché Fasula ha preso le armi prima Però lo sapete A me non mi interessa A me importa solo Cazzeggiare un pochetta La fine Ma L'importante per me È averlo completato Come sempre Muori te Muori anche tu Ok raga Parkour finisce qua Se vi è piaciuto questo parkour Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Seguitemi su Instagram Saluto tutti questi suini Bella Grazie a tutti per la visione